La remor dei ricordi. Se i ven che te sei sol, i ven solevi, come un fiocar de notte, i te embriaga e dopo i te coiona, e te te gati dent e te te perdi, come la nebbia che ven su montagna. Ma se per caso i ven, chiamati par magia dal te ricordet, una sera in compagnia, allora i salta caprioi, i sona, i bala, i ride, i piange, i se vestisce a festa, e poi, man man che spanta, pian pian si alza un canto, o nasce una poesia. Una poesia di sapore locale. Il capo frazione di Ricaldo, Mario Broseghini, che sta lì, mi ha chiesto l'anno scorso di scrivere una poesia per i 300 anni della chiesetta di Ricaldo. E io l'ho scritta e la leggo per la prima volta. Ho cercato di mettere in evidenza il significato della chiesetta per la popolazione di Ricaldo e come è nata e che cosa significa per la gente. 300 anni. Le case strette intorno come una mamma ai fiori. La porta d'averta che invida al momentin de passe, alla polsa, al pensier bon. Casa de tutti da 300 anni. Quante orazioni, magari appena sussurrate, passando davanti zerlo in spalla, insieme de cross e via, ondi nocion ente l'ombria quieta della sera, con la corona tra i dedi a sgranar una giornata di fatiche. Crusti, candele, raccomandazioni, fiori dell'orto, incens e litanie. Cesota piccola, ma granda per il cor degli uomini, che va a trovare il suo paron, e granda è la sua storia, scritta sui muri, impitturata ante i suoi santi, che canta gloria a Dio sora l'altare, slarga le sue ali gli anzoi sora i querti. Passa le stagioni, che taglia l'erba ai pradi, ma resta la memoria e vive ancora la storia d'un calice prezioso che si alza in offerta e le anime di quei che ha volusta cesota, che ne spetta ancora noi, zent che va depressa, per una polsa, un'orazione e un te saludo a quel de sora. De mo per un minuto, lo domando de pu, vuoi fare affari toi? Là siete scavardente, e indotte tieni sconta quella vita povera, prigioniera di ti, vita stremida ma ancora ad arlevar come un popo alle fasse. Là siete scavardente, sarà carezze i dedi e dolce le parole, arrivere in col tempo, e indos cominzi il dì, e more pian la notte, insieme alle paure. Un sogno strano, la propria anima. Una notte, stanotte mi venne incontra la mia anima, descamisata, un'ombria bianca a un deson sulla fiancata del monte, e la cantava intanto mi fevo materie coi colori sbiaditi dall'istà, la mia anima picena, quella dalle ali ingiassate, quella dei miracoli sparpagliati. Stamattina go voglia de balar, go voglia de zugar, strangoso nombria bianca, descolza sora prato. De girar la macanicola par fermar sto broz descadenà che sbalanza cargade pensieri, sto segando i palanchi fluadi giù par le puntare de sta vita grama, non son bon. Seria come voler stuar la ves, quanche in furia la brentana, come in ciavarghe lus al venzi dios de tramontana, quanche fisciando e spazza la balada, non se pol. Ed è per quel che in Ghinocion te prego, governati il timon, poggia la tua man su snol, e non venire a dirmi anche a ti che non se pol. Amame, se verrà, le ballerò, care.
esista. In questo vicolo pieno di sole e dalle imposte chiuse, in punta di piedi, ballo la musica che ho nel cuore. Ballo leggera e la mia felicità sempre più grande. La mia anima si libera e la mia danza sempre più leggera, come in sogno. In questo vicolo, pieno di sole, pieno d'amore, pieno di te, ballo la musica che ho nel cuore. Cercavo in te la tenerezza che non ho, la comprensione che non so trovare in questo mondo stupido. Quella persona non sei più, quella persona non sei più. Finisce qua. Chi se ne va, che male.